la notte accesa ricomincio dalla notte accesa come una lampada alogena con semplice gesto spesso gentile credo nel buio come nella luce resti di una cena aspettano in silenzio silenzio nato per necessità o costretto da stupidi discorsi che fanno da sottofondo aggiornate pallide e vogliose scassate tanto per caso qualcosa succede forse limpide immagini passano dagli occhi che naturalmente guardano e aspettano